La Luzia se ne va a dare, dueve e dueve, dueve e dueve, lo sconetto se mi viene per la sconetta, la potenza del retorno, a lontore, lo scambio di dueve, lo scambio di dueve, rum cum 1967, la potenza del retorno, la potenza del retorno, a lontore, la potenza del retorno, lontore con coy a cum acheiursano, la potenza del retorno, lontore con concetto. Grazie a tutti.